Torna in politica Totò Cuffaro. L'ex presidente della regione vuole aprire una scuola politica. Attraverso il suo profilo Facebook, l'ex presidente Cuffaro ha lanciato il progetto per formare una DC siciliana, dicendosi da subito promotore dell'esperimento che al momento, per quanto è dato sapere, muove i primi passi su internet. È stata intanto creata in un post la pagina ufficiale della Democrazia Cristiana Siciliana. Io sono il primo ad avere messo il like, se volete farlo anche voi insieme a me. La pagina in pochissimi minuti ha ottenuto centinaia di like, così come il suo post ha ricevuto numerosi commenti, per lo più di nostalgici democristiani e suoi amici e personali fan. Intanto può essere che la Democrazia Cristiana rinasce in Sicilia, d'altronde in quale altra regione, se non in quella di Don Luigi Sturzo, potrebbe risorgere? E quando afferma in una nota stampa l'ex presidente Salvatore Cuffaro, che dopo aver scontato una condanna per favoreggiamento alla mafia e qualche anno di silenzio, torna sulla scena portando in dote il proprio simbolo della Democrazia Cristiana con la scritta Libertas. Sono stato nominato commissario della DC in Sicilia da Renato Grassi, che insieme ad Alberto Alessi e Luigi Fontana ha il simbolo della Democrazia Cristiana. E quando afferma Cuffaro, voglio far risorgere questo grande partito proprio dalla Sicilia, dalla mia scuola politica, che vede già 250 ragazzi iscritti per formarsi e creare una nuova classe dirigente. Cuffaro continua: sbaglia chi come il mio amico Gianfranco Miccichè non crede in un grande partito moderato. Io sento la gente e capisco che invece c'è uno spazio enorme per i moderati e noi possiamo riprendercelo. L'ex presidente della regione fa sul serio. Sui social ha lanciato la pagina Libere e Forti con tanto di simbolo dello scudo cruciato, perché a Cuffaro e Grassi gli altri reduci democristiani hanno affidato il compito di questo ritorno al futuro. Nella sua scuola politica l'ex presidente della regione sta anche coinvolgendo Marco Follini, Pier Ferdinando Casini, Ciriaco De Mita. Faremo lezioni online perché purtroppo il Covid impedisce incontri pubblici, ma io ero già pronto ad affittare teatri con 700 posti per iniziare la nostra scuola. Totò Cuffaro, insomma, torna sulla scena politica siciliana, sognando di lanciare la nuova Democrazia Cristiana, una Democrazia Cristiana, continua Cuffaro, un po' diversa da quella che abbiamo conosciuto noi. Per essere chiari, non possiamo più riproporre un metodo di raccolta del consenso legato allo scambio ai favori ad altro. Per carità, oggi il voto di scambio è diventato industriale, penso al reddito di cittadinanza che io sostengo con forza tra l'altro, ma i giovani sono cambiati, sono tornati a volere ideali alla base di un progetto politico e sono convinto che il pensiero di Don Luigi Sturzo sia ancora attualissimo.